Tempo lontano, sulla terra d'Oriente, in quella Baghdad fiorita che aveva mille minareti e mille giardini, viveva un popolo felice e laborioso. Regnava Oman III, il califfo più buono e più ingenuo che mai fosse esistito sulla terra. Il popolo all'inizio della nostra storia si preparava a una grande festa. Al volgere del terzo sole, la principessa Zeila, nipote ed erede di Oman, avrebbe scelto il suo sposo fra i principi delle tre città sul fiume. Sembrava che nessuna nube avrebbe mai offuscato l'azzurro di quel cielo sereno. Ma nelle contrade, oltre il fiume Tigri, laddove spadroneggiava lo sceicco Giafar col mago Burk, suo perfido consigliere, il tradimento era in agguato. Ancora pochi giorni, Giafar, e quel regno sarà tuo. Oman non ha altra scelta, accettare o sparire. Oman è un debole, non fa paura. Sono i suoi tre ministri da tenere d'occhio. I savi ti odiano. Non li temo. In un bizzarro padiglione del giardino della reggia abitavano Tonko, Zirko e Zizibe, fidi consiglieri del califfo. Tonko passava la sua vita a stilare editti e proclami su una prodigiosa macchina da scrivere di sua invenzione. Punto. E a capo. Punto. Ecco fatto. Basta un proclama ben fatto per far felice il popolo. Esulta, popolo fedele, la principessa Zeila, amata nipote ed erede del nostro buon califfo Oman, compie 13 primavere. Fra 3 giorni, dopo la preghiera del tramonto, la rosa di Baghdad riceverà i principi delle città sul fiume e il nostro califfo, in armonia con l'illuminato consiglio dei suoi tre ministri, sceglierà lo sposo, Tonko, ministro della propaganda. Zirko, uomo raffinato ed elegante, era ministro delle cose belle.
Zizi Bè, ministro della salute pubblica, per conto suo era sempre ammalato. Tonko, Zirko e Zizi Bè godevano fama di luminosa sapienza in tutto l'Oriente, ma in verità essi erano soltanto tre cuori semplici ed onesti. Tonko, Zirko, Tonko, Zirko. Brava, come canta bene la mia nipotina. Per quel vecchio sordo so io la canzone adatta. Brava, la mia nipotina. Sei tanto buono. E bravo il maestro. Grazie, Califfo. Al Califfo Oman, sole di Baghdad, buongiorno e buoni pensieri e fortuna. Al Califfo Oman, luna d'Oriente, buongiorno e buone azioni. Al Califfo Oman, tulipano del Tigri, buongiorno e buon appetito. Se ho ben dormito, certo. Ma no, buongiorno e buon appetito. Mm? Al Califfo, buon appetito. Ma sì, le troveremo marito. Ho detto, buon appetito. Sì, sì, certo, il messaggero è partito. Di Zeila voglio fare un bel bocconcino. Guarda, già fatto. Guarda. Che c'è di nuovo? Dal palazzo parte un messaggero. È lo stesso che Oman ha mandato ieri da me. Ma allora porta gli inviti agli altri pretendenti alla mano di Zeila. Maledizione. Se Oman concede Zeila ad uno di loro, tutto è perduto. Ascoltami, Burg. Nessun invito deve giungere a destino. Ti servirò a dovere, Jafar. In tal modo lo sposo sarò io. Chi è questo temerario? È il cucù che grida l'ora trascorsa. Va dunque, che cosa aspetti? Va. Anche per te, ricordati,
È in gioco la conquista di una smisurata potenza, va. Prefato, padrone. Tutto quello che vuoi avrai. Domani nel bosco saprai che il messaggero è fermato. Dopo la festa sarò nel giardino di Oman. Il mantello volante di Burke aveva una storia. Gufi e pipistrelli, civette e vampiri avevano fornito le penne delle loro ali per preparare l'impasto da filare. E in 7 anni, in una caverna della Valle Maledetta, il mantello aveva preso forma e sostanza. Muoveva incontro al suo padrone in viaggio verso la reggia di Oman, perfidi pensieri si agitavano nella sua mente. Tutto andava per il meglio. Jafar sarebbe stato il solo a chiedere la mano di Zeila e domani il pauroso Oman avrebbe dato il suo consenso. Il bello verrà dopo, pensava Burke. Farò scomparire i 3 savi, troppo onesti per servirci. Poi verrà la volta di Oman e tutto apparterrà a Jafar, da oriente ad occidente fino alle lontane montagne del Caucaso e del Pamir. Tocca a te, tre, tocca a te. Arriva lo sceicco Jafar! Mamma mia, mamma mia, mamma mia! Arriva lo sceicco Jafar! Si salvi chi può! Di qua e di là dal Tigri il nome di Jafar suonava terrore. Per lui parlava la sferza del suo battistrada. Quante spalle di innocenti erano segnate da quel marchio crudele. Arri, arri, cammina, arri, arri. Via di qua, largo allo sceicco. Arri, arri. Cammina, bestiaccia! Arri! Largo, miserabile! Via! Momento di pazienza, signor fustigatore! Ai! Ai! Riposava Fatima, la vecchia misteriosa mendicante. Dormiva l'incantatore di serpenti. Russava il cameriere sotto il sole del meriggio. Oggi non si balla, amici. Non ho tempo. Oh, Fatima, salute e bene. Che Dio ti protegga, Amin. E va bene. Balleremo in onore di Fatima. Danza della Bayadera.
salutate e tornate a casa. Ehi, tu, maleducato. Sì, sei un maleducato. Perché non saluti il pubblico? Fa un bell'inchino. Su, da bra. E non dimenticartene più. Per ricordare una cosa, io faccio un nodo al fazzoletto. E tu? Tu come fai? Oh, dolce suolo, questo sì che è un soave risveglio. Bene, bene. Là. È tutto per me. Oh no, caro, oggi facciamo a metà. Non hai mai voluto, ma è giusto. No, Mustafa, devi essere onesto. Scherzavo. Salute, Mustafa. Grazie a me. Per te, cara Fatima. Oh, grazie, caro, grazie. La tua bontà sarà ricompensata. Tu non lo sai, ma i tuoi nemici sono potenti e malvagi. Io saprò esserti vicina e darò armi al tuo coraggio e fede al tuo cuore. Io sono la gatta feccosa, ciarniera, son bianca, son nera e faccio crac crac. Nel mondo è pur vero che sono la lolla, mi vuole imitarmi, crac crac. Mio mano elegante, che danno i giognetti, più belli che rombo, crac crac, crac crac, crac crac. Nel mondo è pur vero che sono la donna, mi vuole imitare, crac crac, crac crac, crac crac. Può finger l'amore in 27 nidi, ma guai se ti vidi, io faccio crac crac. Nel mondo è pur vero che solo la donna mi vuole imitare, crac crac, crac crac. Brava Calina, sei una gazza o sei un usignolo? No, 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 adesso basta, basta. Guarda come brilla. Amin considerava Kalinà la gazza ammaestrata come il suo capolavoro. Ma Kalinà aveva un solo difetto. Come tutte le gazze, era ladra. Oh, che strano. Un attimo fa qui c'era un suonerino. Chi può averlo preso? Kalinà, tu hai di nuovo mancato ai piatti. Vieni qua. Riporta subito quello che hai rubato. Svelta. Su, coraggio. Ed ora lo sai. Chi ruba va in prigione. Va. La gente corre verso la reggia. Sono pronto, mamma. Caro, vai e fatti onore. E ricordati che tuo padre era un grande musico. Penserò a lui e anche a te, mammina bella.
Del carico più potente siamo i figli consiglieri, fanno legge nell'Oriente i bandieri e i pensieri, e dal nostro gran cervello punta fuori a cento a mille, come colpi di martello, come splendide scintille. Siamo i tre, sapienti, tre, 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 competitive. Non appena il medio dito tocca l'ampia nostra fronte, si rischiara l'infinito, il blu lugubre risonde. Siamo i tre, sapienti, tre, dietro con poesie. Per gli affari dello Stato, della mensa e del divano, il consiglio appropriato, sempre chiamo sotto mano. Nostro fare l'esperienza, nostra morte verità, nostra forza è la sapienza, nostra vita è l'unità. Siamo i tre, sapienti, tre, tre, ricco con questi tre. Correva il popolo festante verso il palazzo di Oman, ma nella reggia il mancato arrivo dei principi delle tre città sul fiume aveva suscitato profonda inquietudine. Oman avrebbe voluto rinviare la festa, ma alle insistenze di Jafar aveva finito per cedere. Il sole volgeva al tramonto e il suo oro accendeva di luci incantate le torri e i minareti, le cupole e le terrazze. La tua voce è un incanto, Zeila. Grazie, Amin. La tua musica è bella. Mi hai conquistato. Perdonami.
Brava, brava Zeila. Sei troppo buono. Califoman. Eh? Il canto dolcissimo di tuo nipote mi è sceso nel cuore. Ti chiedo la sua mano. Vuoi tu concedermela? La sua mano? Si mette male. Questo non ci voleva, non ci voleva. Ebbene, cosa rispondi? Ecco, è un onore. Un grande onore. L'onore è anche mio e sento di esserne degno. Non dimenticare, Oman, che la tua potenza unita alla mia ci renderà invincibili in tutto l'Oriente. Ma veramente, ecco, io non saprei. Bisognerebbe riflettere un po'. Così all'improvviso non saprei che rispondere. Califo Oman, concedi ai tuoi servi fedeli di esprimere modestamente il loro umile parere. Certo, voi siete i miei consiglieri e anche i tutori di mia nipote. Parlate. Come si può decidere così all'improvviso? Oh, io sono per il matrimonio, ma non con lui. Questo non me l'aspettavo. Bisogna giocare da solo. Matrimonio non è peggio. La cosa sarebbe certamente possibile. Possibilissima. Se fossero giunti gli altri pretendenti. Occorre inoltre che Zeila ami lo sceicco Giafar. È evidente. Certo, non può essere diversamente. Zeila mi amerà. Bene. Vedremo se son rose fioriranno. Attendo le tue decisioni, Califoman. Te ne sono grato. La pace e la prosperità siano sempre con te, o nobile Giafar. Un oscuro presentimento era nato nel cuore di Amin. Zeila era in pericolo. E per Amin Zeila era molto più di un'allieva e di una compagna di giochi. L'amicizia di Oman per il padre di Amin quando era in vita aveva permesso che i due giovinetti fossero vicini, si può dire che crescessero insieme. Certo, Zeila non amava Giafar e Amin, pur di salvarla, era pronta ad affrontare qualsiasi pericolo. Non va, il fidanzamento non è possibile. Sono tutti non preoccuparti, ho in serbo per te l'anello magico. Sciocchezze, cosa vuoi fare con un anello? È l'anello dell'amore, nessuno resiste al suo potere. Tra 2 ore sarà sul tuo tavolo, ponilo al dito di Zeila e Zeila ti amerà. Ora vedrete. Burke è un servo ammirevole, pensava Giafar. L'anello dell'amore era lì, sotto i suoi occhi. Stupenda trappola per il cuore di Zeila. Carina, hai visto l'anello? Devi rubarlo per me. No, non aver paura. Questa volta non andrai in prigione. E per fare del bene. Va allora. Va. Mia ad ogni costo. Va bene, se l'astuzia non serve, noi useremo la forza. Rapirò Zeila.
domani. E allora? E allora la gazza volò via con l'anello. E dove avrà nascosto ora l'anello? Kalinà è prudente. Certo lo avrà portato nel suo solito nascondiglio. Un'idea, domattina tu ci porterai l'anello. Lo regaleremo alla più brutta megera di Baghdad, che si innamorerà pazzamente di Jaffa. La cercheremo pelosa come una capra, grossa come una balena, che sia manesca e bisbetica, linguacciuta e gelosa. Povera Jaffa. L'intelligenza di Amin aveva sventato la diabolica insidia nascosta nell'anello, ma i suoi nemici erano decisi a tutto. Risca farisca, rosca farosca, agite spiriti infernali. Ah, dormi, dormi. Rapita Zeila, Jafar avrebbe facilmente piegato al suo volere il debole Oman. Convinta che il grido fosse stato soltanto illusione, Zeila, rasserenata, si avviò verso la reggia. E così nessuno conobbe il sacrificio di Amin. Nell'immensa sala del divano, assistito dai tre savi e dal gran cadì, Oman quel giorno teneva udienza. Oh consiglieri, la seduta è aperta. È aperta? Il gran libro dice 100 anni di buone intenzioni non valgono un'ora di giustizia. E per la giustizia parli il gran cadì. In nome del grande califo Oman Tulipano del Tighi, sole di Baghdad, astro d'Oriente, perla di tutte le virtù, pace perenne delle nostre notti, meta del nostro cammino, dalle cui mani è sceso l'inesauribile torrente della generosità, senza che neppure il rumore gli giungesse all'orecchio. In nome del califo Oman e per bocca dei suoi saggi consiglieri, tutori fedeli e gelosi,
illustri custodi della giustizia e probità dei nostri padri, sia data lettura delle ultime sentenze che con lingua purificata, cuore saldo e con lo spirito visitato dall'anima delle legioni dei giusti trapassati sono state emesse questa notte nella luminosa, dolce e pura e cristallina pace. Nelle stelle. America libre, domani resta ladro. Oh, oh, allora vediamo un po'. Ha trovato un portamonete prima che fosse perduto. È condannato a 20 scudisciate. Giustizia è fatta! Babà Said, filantropo, in fuga! Non c'è, non c'è. Ha fabbricato monete false, ma avendo sostenuto che di moneta buona non ve n'era abbastanza, è assolto. Giustizia è fatta! Ali Caleb, guardia al giardino di Zeila, fuori! La sentinella trovata addormentata nel parco è assolta, perché la legge dice che la saggezza viene dormendo. Beh, assolto, avanti gli altri. Giustizia è fatta! Zobeide, madre di Anin, chiede giustizia! Cosa vuole Zobeide, madre del nostro Anin? Parla, Zobeide, parla, noi ti ascoltiamo. Che sia successo qualcosa ad Anin? Da ieri mio figlio è scomparso, grande califfo. Oh, ecco perché non ci ha portato l'anello ieri mattina. Uscendo mi disse che doveva consegnare un oggetto ai savi, che si trattava di cose importantissime. Umilmente imploro la tua potenza perché si ricerchi il mio Amin. Miei saggi, fate che vengano subito iniziate le ricerche del nostro giovane maestro. Ti ringrazio, Califfo Oman, e grazie anche a voi, luminosi sapienti. Io spero, spero. Sta tranquilla, Zobeide. Noi stessi ritroveremo il tuo Amin, dovessimo cercarlo in capo al mondo. Kalina non aveva pace. La Gazza aveva visto Zobeide piangere. Aveva sentito il nome di Amin sussurrato fra i singhiozzi. Qualcosa di grave doveva essere accaduto. Qualcosa di molto grave. Se il suo padrone non tornava, Kalina sarebbe andata a cercarlo. Lo avrebbe ritrovato anche se era lontano. Sentiva che lo avrebbe ritrovato e che sarebbe bastato il suo cuore a guidarla oltre l'ignoto. Alberme scellerato, birbaccione malarnese, il mio piano hai sospettato, or pagar devi le spine. Or vedrai, o picca naso, quel che capita a colui che vuol mettere il suo naso nei segreti fatti altrui. Ti farò gibboso e basso. No, non mi piaci. Ti farò sottile e lungo! Ah, così non va! Ti farò barbuto e grasso! No, non ancora! Ti farò dal naso un fungo! Manigoldo traditore, ti
farò cambiare aspetto, ti farò mutar colore, obbligante maledetto, diventarti po morendo. Acqua! Acqua! Così mi piace, ma nessuno ti riconoscerà. E poi è inutile tentare di fuggire. Dal mio castello si esce solo volando. Ah, l'anello dell'amore. Eh? Era tua, ragazza ladra. Oh, questo anello farà felice il mio padrone. Zeila lo porterà al dito e si innamorerà di Jafar. Vedrai. No, no, non è possibile. Tu ami Zeila, malandrino. È un pezzente che aspira la mano di una principessa. Oh, anche la gazza, bene. Fuggi, Calina, fuggi. Uccellaccio del malaugurio. Fuggi, Calina, fuggi. Non puoi lottare contro di lui, fuggi. Calina. Alla mia reggia mancava un trofeo di caccia. Mio piccolo Calina, perché hai fatto questo? Perché, Calina? Ma guardatelo, che bel guerriero! Non scherziamo, vedrete cosa saprà fare la mia turrindana. Allarmi! Allarmi! Un topo! Un sorcio! Un ratto! Fermatelo! Fermatelo! Aiuto! Aiuto! Io me la batto, io fuggo! Anch'io, io scappo! Sul cammello, sulla gobba tutti stanno, nell'aspetto loro più bello. Tonko guida il trio guerriero, Zizibè si beve un uovo, Zirco volge il guardo fiero al paese che gli è nuovo. Han passato il fiume acquato, sono saliti sopra un monte, poi sono scesi a grado, mantenendo l'armi pronte. Come vanno i tre savi sul cammello, mentre l'acqua e il vento fanno turbinoso mulinello. Dove vanno non si sa con quel rapido cammino, ma segnato certo è già a ciascuno il suo destino. Alt, bisogna proseguire a piedi. Oh, che peccato! Scendiamo. Scendi tu prima. Non sarà mai. Sempre dopo, Zirco. Quanti complimenti. Ah, davvero, davvero. L'anzianità fa grado. Io non scendo prima di te. Ci mancherebbe altro. Mai, mai. Prego, prego. Un giardino magnifico. Tonko, io ho paura. Paura di che? Siamo armati. È tutto troppo bello qui, troppo tranquillo. Oh, che chiacchiere, pensiamo ad Amin. E soprattutto restiamo uniti. Tu, Zirko, chiudi la marcia. E fu un fiore. Un piccolo fiore dall'aspetto innocente che fece perdere la strada a Zirko e la saggezza ai tre savi. Che in sole benigno indori la tua tenebrosa bellezza, o formosa ignota. Grazie.
Ma quanto più mi sarebbe gradito il tuo saluto se tu fossi giovane. Lo puoi, ma molto tempo fa. Ascolta il mio consiglio. Bevi a quella fonte e sarai bello e forte come quando eri giovane. Bevi. Buona. Te ne accorgerai quanto è buona. Bevi, bevi. Guarda, guarda, ma quello non è circo. Pare circo, ma è un altro circo. E come mai? Olà. Ma che strano mistero è questo. Non è con il bel circo di 30 anni fa. Spalle larghe, petto in fuori, capelli corvini e baffi rubacuori. Che ve ne pare? Ma chi ti ha fatto tornare giovane? Dimmi. Dici? Ho bevuto alla fontana della gioventù, fonte divina dell'acqua cristallina. È quella? È quella? Quella? Sotto, ragazzi! Kalina era morta. Amin era irriconoscibile. Nessuna via di scampo dalla tetra spelonca. Pure il fanciullo non si dava per vinto. Ai piedi di Burka addormentato, un fuoco folletto vegliava come un cane da guardia. All'avvicinarsi di Amin, le fiamme si alzarono sibilando.
Amin era scomparso senza lasciare traccia. E il fiume Tigri, con le sue acque vorticose, proseguiva la sua eterna corsa verso l'oceano. Ma Dio è grande ed è onnipresente. Amin era di nuovo libero, ma restava nel suo cuore un grande turbamento. Il pensiero di Zobeide e della fanciulla che amava. Povera mamma, come lo avrebbe accolto? Avrebbe riconosciuto il suo Amin trasformato in moretto. Mamma! Kalina! Hai voluto sacrificare la tua vita per me! Povera Kalina! Mamma! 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 Quanto sconforto! La casa di Amin era triste e vuota come il suo cuore. Chi è? Chi è là? Aspettavo Zobeide. La poveretta è partita alla ricerca del suo Amin. Ma tu chi sei? Io sono un amico di Amin. Lo cercavo. È scomparso, povero ragazzo. Chissà dove sarà ora, se è vivo. Oh, Jafar, sceicco potente che ami i fiori odorosi. O principe azzurro che animi i sogni e i dolci riposi, ascolta il caro segreto del cuore innamorato. Tu solo sei l'amato. Io vivo sol per te. Zeila, mia dolce Zeila, ti hanno stregata. È l'anello di Burg che ti costringe ad amare il malvagio. Benvenuto, mio principe. Tu mi porti le gioie del mattino. Mio dolcissimo amore. Ti reco la lieta novella della gioia che sta per fiorire. Al sorgere del settimo sole, finalmente tu sarai mia sposa. Al mio fianco sarai padrona di due regni e sovrana di genti innumerevoli. Ma tu non togliere mai quest'anello. Mai. È il mio talismano. Tutto è finito. È il pegno del mio amore. Guarda, c'è qualcuno sul cancello. Non vedi? Quello è il piccolo Amin. No, è un moretto con l'abito di Amin. Prendiamolo. Fermati! In nome del Califfo! Fermati! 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 Oh. È sparito nel bosco, è inutile cercarlo. Correva come uno scoiattolo. Chissà chi era. Fuggì, Amin. Fuggì disperatamente verso il bosco, quasi avesse voluto nascondere nell'ombra più remota l'infinita pena del cuore. Del cielo. Al di là delle nubi sorride sempre il sole ed è la provvidenza che premia i buoni che seppero credere. Non affliggerti, mio caro Amin, anche per te sta per sorgere una nuova aurora. Sei tu, Fatima, mi riconosci? Il tuo volto è cambiato, Amin, ma non il tuo cuore, ed io vedo nei cuori. Questa
e la famosa lampada di Aladino che mio padre mi affidò per soccorrere i buoni. È fatata, prova a strofinarla, capirai allora quale sia il suo magico potere. Addio. La vecchia mendicante della piazza dei serpenti non si era dimenticata di Amin. La carità è sempre un seme gettato nella terra del buon Dio. Strofina più forte. Ancora più forte. Oh, mi hai chiamato? Comandami, padrone. Ma tu chi sei? Da dove vieni? Sono il genio della lampada di Aladino. D'ora in poi sarò al tuo fianco. Nella lotta contro i tuoi nemici darò al tuo coraggio armi soprannaturali ed invincibili. Comandami, padrone. Voglio rivedere subito la mia mamma. La vedrai, te lo prometto. Ma prima ridammi le mie vere sembianze. Non ora. Ma perché? Ora devi vincere Burk. Lo vorrei, ma ne avrò la forza. Certamente io sarò vicino a te. Vieni a me, coraggio. Ora diveniamo invisibili. Genio, dove mi conduci? Non temere, Amin. Burk sarà il primo a conoscere la nostra giustizia. Miei potenti protettori, ascoltatemi. Io vi parlo il linguaggio del fumo e il linguaggio delle tenebre. Ascoltatemi. Fresca fresca rosca farosca. Voglio sapere se Amin è vivo. Amin è vivo, è qui. Lara. Come sei giunto quassù? Questa volta non fuggirai! La gabbia è solida. Esci, padrone. Non ci sono sbarre abbastanza strette per te. Non ti temo, Burk. Difenditi dal fuoco, se puoi. Fai il cerchio magico, amico. Brucia! Ancora vivo sei? Ma che fuoco! Basto io, Burk! Tu l'hai voluto! Risca! Aiuto! A me, spiriti infernali! Aiuto! Aiuto! Finalmente l'uragano del male è passato. Ma le ingiustizie commesse rimangono. Lo credi? Guarda le tue mani, Amin. Guardale. Oh, bianche. Oh, che prodigio è mai questo? Tutti i malefici di Burk svaniscono. Anche l'anello che aveva stregato il cuore di Zeila scompare nel nulla. Ovunque il bene trionfa. Il messaggero torna alla vita. Ecco che la pietra si rianima. Anche nelle culle si esulta. Che strana sensazione. Sto diventando un gigante. Mi sembra di tornare ai bei tempi della vecchiaia. Io risento già i miei reumatismi. Non ti vergogni, Zirko. Copriti per bacio. Ma che mi succede? Ed ora, padrone, il tuo servo ti ha preparato una bella sorpresa. Quale? Quale sorpresa? Kalina! Kalina! Piccola cara, compagna di pena, anche tu,
anche tu, viva, cara, cara. Non vuoi sposarmi? Ma questa è una follia. E osi dirlo alla vigilia delle nozze. Ma io non sento più di amarti. E dimmi, il mio anello dov'è? Non so, è sparito. Sparito? Ebbene, non importa. Saprò costringerti. Yusuf, a me! Tu non puoi far questo. Sei tu che l'hai voluto. Aiuto, aiuto. Indietro, miserabili. Vieni, Zeina, vieni. A me. Come osi, pezzente. Yusuf, dato una lezione di ballo al piccolo suonatore di corte. Padrone, prendi il piffero, suona. Sarai tu che li farai ballare. Una forza irresistibile si sprigionava da quella musica. Il gigante sentì che le braccia e le gambe non gli obbedivano più. Si sentì come afferrato, sospinto, travolto nel vortice di una danza fatale. Suona, finiranno la danza in fondo al fiume. Amin si è conquistato l'avvenire. Che ne diresti se un giorno divenisse sposo di Zeila e califfo di Baghdad? Tu, Zobeide, saresti principessa. Nobile signore, ne sarei felice, ma io resterò soltanto la mamma. Una mamma è sempre più che regina. È stato terribile. Però tu, Amin, non hai avuto paura né di Burk né di Jaffa. Io temevo solo per te, Zeila. Tu mi hai salvata, sei il mio eroe. Ma quanti pericoli hai affrontato per me. Adesso sono tutti passati. Mi sembra di essermi destata da un brutto sogno. Ormai nessuno può minacciare la tua felicità, Zeila. Potremo riprendere le nostre lezioni. Ricanterò le tue belle canzoni. Belle, se tu continuerai ad ispirarmi. Io ti sarò sempre vicina. Oh, non ci sono più fiori. Sono tutti ai tuoi piedi. Che cattivi, li abbiamo strappati. Poveri fiori. Siamo i tre, sapienti, tre, tre, sapienti, tre. Guarda, guarda, hai visto, hai visto? Quel ragazzo, Dio mercè, è più sabbio di noi tre. Già. È più sabio di noi tre. Thank you.
E fu così che si concluse la poetica vicenda di Amin, che sposò Zeila e dopo alcuni anni divenne califfo di qua e di là dal fiume. Come sempre, l'amore aveva trionfato sull'odio, la bontà sulla cattiveria, il bene sul male.